Siamo? Siamo? Gata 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 Noi Asciugala Ora Siamo? Si Si Independen� Zumalare Si Sì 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 C'è tutto? Sì DENIS ... ... ... ... ... ... ... ... C'è? Non ci vediamo. Non ci vediamo. Non ci vediamo. ... ... ... ... ... ... ... ... ... C'è? ... ... ... ... ... ... Grazie a tutti.